8 Agosto Solennità di San Domenico O glorioso Padre nostro Domenico, che fosti esempio di penitenza e di castità, affinando il tuo corpo con macerazioni, digiuni e velie, ottienici la grazia di esercitare la virtù della penitenza, con impegno totale, e di custodire la purezza del cuore, con una sensibilità permanente di vita nuova. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così intera. Daci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indure in tentazione, ma liberaci del male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O grande Padre nostro Domenico, che, acceso dal fuoco dell'amore divino, trovasti le tue delizie nella preghiera e nell'intima unione con Dio, ottienici la fedeltà nella pratica quotidiana dell'orazione, un fervido amore verso Dio, e la grazia di adempiere sempre meglio, di giorno in giorno, i Suoi precetti. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così intera. Daci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indure in tentazione, ma liberaci del male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O glorioso Padre nostro Domenico, che pieno di zelo per la salvezza delle anime, predicasti con assiduità la parola evangelica, e fondasti l'ordine dei predicatori, per la difesa della vera fede, e per la conversione dei pecatori, prega Dio per noi, affinché ci conceda la grazia, di amare sinceramente i nostri fratelli, e di aiutarli con preghiere e opere buone, per la loro santificazione e la loro eterna salvezza. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così intera. Daci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indure in tentazione, ma liberaci del male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Prega per noi, Santo Padre Domenico, e saremo deni delle promesse di Cristo. Preghiamo, per intercessione di San Domenico, nostro Padre e Protettore, ti supplichiamo, Dio Onipotente, di sollevarci dal peso dei nostri peccati, per Cristo nostro Signore. Amen. Meravigliosa speranza Meravigliosa speranza che nell'ora della morte hai dato ai tuoi fili in pianto assicurando il tuo aiuto dopo morte. Adempio, Padre, quanto hai promesso soccorrendoci con la tua intercessione. Tu che risplendesti per tanti miracoli operati a favore degli infermi, risana la nostra debolezza offrendoci l'aiuto di Cristo. Adempio, Padre, quanto hai promesso, soccorrendoci con la tua intercessione. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. San Domenico prega per noi.